Secondi Vespri, quarta domenica di Pasqua O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto e mi aiuto. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Alla cena dell'agnello, avvolti in bianche vesti, attraversato il Mar Rosso, cantiamo a Cristo Signore. Il suo corpo arso d'amore sulla mensa e pane vivo, il suo sangue sull'altare, calice del nuovo patto. In questo Vespro mirabile torna agli antichi prodigi, un braccio potente ci salva dall'angelo distruttore. Mite agnello immolato, Cristo è la nostra Pasqua, il suo corpo adorabile è il vero pane azimo. Irradia sulla Tua Chiesa la gioia pasquale, o Signore, e unisci alla Tua vittoria i rinati nel battesimo. Sia lode e onore a Cristo, vincitore della morte. Al Padre, al Santo Spirito, ora e nei secoli eterni. Amen. Risorti con Cristo, cercate le cose del cielo. Là egli regna alla destra di Dio. Alleluia. Oracolo del Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, finché io ponga i Tuoi nemici a sgabello dei Tuoi piedi. Lo scettro del Tuo potere stende il Signore da Sion, domina in mezzo ai Tuoi nemici. A Te il Principato nel giorno della Tua potenza, tra santi splendori, dal seno dell'aurora, come rugiada, io Ti ho generato. Il Signore ha giurato e non si pente. Tu sei sacerdote per sempre, al modo di Melchisedec. Il Signore è alla Tua destra. Anienterà i re nel giorno della Sua ira. Lungo il cammino si disseta al torrente e solleva alta la testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amo. Risorti con Cristo, cercate le cose del cielo. La e li regna alla destra di Dio. Alleluia. Una luce nelle tenebre è sorta per i giusti. Alleluia. Beato l'uomo che teme il Signore e trova grande gioia nei Suoi comandamenti, potente sulla terra sarà la Sua stirpe, la discendenza dei giusti sarà benedetta. Onore e ricchezza nella Sua casa, la Sua giustizia rimane per sempre, spunta nelle tenebre come luce per i giusti, buono, misericordioso e giusto. Felice l'uomo pietoso che dà in prestito, amministra i Suoi beni con giustizia. Egli non vacillerà in eterno, il giusto sarà sempre ricordato. Non temerà annunzio di sventura, saldo il Suo cuore, confida nel Signore. Sicuro il Suo cuore non teme, finché trionferà dei Suoi nemici. Egli dona largamente ai poveri, la Sua giustizia rimane per sempre, la Sua potenza si innalza nella gloria. L'empio vede e si adira, tigrigna i denti e si consuma, ma il desiderio degli empi fallisce. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Una luce nelle tenebre è sorta per i giusti. Alleluia. Alleluia. Salvezza, gloria e potenza al nostro Dio. Alleluia. Salvezza, gloria e potenza sono del nostro Dio. Veri e giusti sono i Suoi giudizi. Alleluia. Lodate il nostro Dio voi tutti i Suoi servi, voi che lo temete, piccoli e grandi. Alleluia. ha preso possesso del Suo regno il Signore, il nostro Dio, l'Onnipotente. Alleluia. Rallegriamoci ed esultiamo, rendiamo a Lui gloria. Alleluia. Sono giunte le nozze dell'agnello, la Sua sposa è pronta. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Salvezza, gloria e potenza sono del nostro Dio. Alleluia. Se siamo stati completamente uniti a Cristo con una morte simile alla Sua, lo saremo anche con la Sua resurrezione. Sappiamo bene che il nostro uomo vecchio è stato crocifisso con Lui perché fosse distrutto il corpo del peccato e noi non fossimo più schiavi del peccato. Infatti, chi è morto è ormai libero dal peccato. Ero morto, ora vivo per sempre. Alleluia. Alleluia. Ero morto, ora vivo per sempre. Alleluia. Alleluia. La morte e gli inferi sono in mio potere. Alleluia. Alleluia. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Ero morto, ora vivo per sempre. Alleluia. Alleluia. Il mio greggio riconosce la mia voce e io, il Signore, conosco tutte le mie pecorelle. Alleluia. L'anima mia magnifica, il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della Sua serva d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e Santo è il Suo nome. Di generazione in generazione la Sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del Suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele e suo servo, ricordandosi della Sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il mio gregge riconosce la mia voce e io, il Signore, conosco tutte le mie pecorelle. Alleluia. Cristo risorto, siede alla destra del Padre. Nel Suo nome innalziamo la nostra fiduciosa preghiera. Per la gloria di Cristo, salva il Tuo popolo, Signore. Padre Santo, che hai glorificato il Tuo Figlio morto sulla croce, orienta e riconduce a Lui tutti gli uomini. Manda il Tuo Spirito sulla Santa Chiesa, perché sia il sacramento dell'unità di tutto il genere umano. Custodisci coloro che hai generato alla vita nuova mediante il Battesimo. Fa che crescano nella fede e rendano testimonianza al Tuo nome. Per il Tuo Figlio glorificato, solleva i poveri, guarisci gli infermi, libera i prigionieri, estendi a tutti gli uomini i benefici della redenzione. Accogli nel cielo i nostri defunti che hanno comunicato al corpo e sangue del Tuo Figlio. Fa che partecipino al banchetto della gioia eterna. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Dio onnipotente e misericordioso, guidaci al possesso della gioia eterna, perché l'umile greggio dei Tuoi fedeli giunga con sicurezza accanto a Te, dove lo ha preceduto il Cristo suo Pastore. Egli è Dio e vive regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.